Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Seydina Muhammadin wa man wala. O fratelli credenti, in questi giorni la maggior parte dei musulmani in tutte le parti del mondo celebra la nascita del loro profeta, pace e benedizione su di lui, per ringraziare Allah e rispondere al suo dono. Hanno tutto il diritto di farlo, poiché la sua nascita, pace e benedizione su di lui, ha segnato l'inizio della liberazione della umanità, della schiavitù, delle creature per adorare solo il creatore, con tutte le conseguenze di questa adorazione che portano alla felicità in entrambe le vite. Ascoltiamo il nostro illustre Sheikh Ahmadou Bamba, che Allah lo benedica, riassumere ciò che rappresenta la notte della nascita del profeta, pace e benedizione sia di lui, per le persone in generale e quelle che hanno accettato il suo invito in particolare. Laylatu Mawlidin Nabi, Laylatu Mahwi Riyabi, Laylatu Mahwi Tabi wa Tuhri Sitt Assumi. Notte della nascita del profeta, notte della rimozione dei dubbi, notte della remissione della fatica e purificazione di chi si sente in colpa. Con esse vi è salvezza e successo insieme alla gioia e alla prosperità. Con esse vi benedizione e rettitudine all'allontanamento della punizione. La celebrazione della nascita del profeta, pace e benedizione su di lui, avviene attraverso vari atti di avvicinamento ad Allah, in particolare tramite le recitazioni del Corano, la preghiera su di lui, l'espansione delle benedizioni sulle famiglie e lo studio della religione. Questo è ciò che il nostro venerato Sheikh Ahmadou Bamba menziona parlando di ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi ihdidadil minnati li mukhlisin mu'azzimi. Onorare con la sunna ci guida verso il paradiso. Con lui vi è un aumento della benedizione per il servitore che gli è dovuto. In questi giorni della celebrazione della nascita del profeta, pace e benedizione su di lui, è opportuno che riflettiamo sui diritti che ha su di noi o credenti. Tra questi diritti, dopo la fede in lui, c'è l'amore per lui che deve essere superiore all'amore per noi stessi e per tutte le persone. Dico, pace e benedizione su di lui, nessuno di voi crede finché non mi ama più di suo padre, suo figlio e di tutte le persone. Hadith rapportato da Bukhari. La yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa waladihi wan nas ajma'in, o come qala sallallahu alayhi wa sallam. Un altro diritto è il rispetto nei suoi confronti durante la sua vita e il rispetto per la sua sunna dopo la sua morte, senza preferire nulla sopra di essa. Allah dice: o voi che credete, non alziate la vostra voce sopra la voce del profeta e non parlate a lui come parlate tra di voi, affinché le vostre opere non vengano annullate senza che ve ne accorgiate. In verità coloro che abbassano la loro voce presso il messaggero di Allah sono coloro che il Signore ha messo alla prova nei loro cuori per la pietà e per loro vie e perdono e una grande ricompensa. Un altro aspetto è quello di fare riferimento a lui, pace e benedizione su di lui, in tutte le nostre questioni attraverso la sua sunna, accettando pienamente il suo giudizio. Allah dice: e per il tuo Signore
non credono finché non ti guidi kano in cui che contendo e non trovano in loro stessi alcun disagio riguarda quello che hai deciso e si sottomettono completamente. Che Allah ci rende tra coloro che adempiono i diritti del suo messaggero come si deve. Dico queste parole e chiedo perdono ad Allah per me e per voi. Quindi chiedete gli perdono, in verità egli è il perdonatore, il messaggero coraggioso. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وأقم الصلاة